il totale ho deciso dati accetto quel che è di getto accetto salgo in politica amicante dal sindaco vinceremo basta un po di impegno e soprattutto tante buste farcite ma andiamo a comprare lo sapevamo siamo pronti certo certo quella è la casa del tuo avversario ora la manamo che dici gliela diamo la buona notizia anche a De Santis gliela mandiamo un messaggino allora scaccio e scaccia mi pare che il messaggino gli è arrivato auguri dei santi ciao De Santis ma l'hai saputo sono entrato in politica sai me ne sono accorti ce l'avevi da tanti anni la macchinetta questo è l'anno del vetro fumezza ciao De Santis ciao De Santis ciao De Santis